È stata inaugurata sabato mattina la Casa delle Associazioni di Villafranca Padovana, intitolata al generale Carlo Alberto Dalla Chiesa. Alla presenza delle autorità civili e religiose è stato svelato anche il busto del generale dei Carabinieri che perse la vita per mano della mafia. Un esempio di dedizione indelebile nella storia dell'arma e della nostra nazione. Il generale Dalla Chiesa, secondo il mio punto di vista, è uno dei pochi eroi, tra virgolette, dei nostri tempi che non è stato riconosciuto adeguatamente da tutti i cittadini italiani. Tant'è vero che pochi comuni hanno dedicato qualche opera al generale Dalla Chiesa e mi sentivo in questo caso, ma assieme a tutte le mie associazioni e soprattutto ai miei cittadini, mi sentivo l'obbligo di dare un valore proprio aggiunto a questa casa, intitolandola al grande generale Dalla Chiesa. Il recupero di uno stabile che da anni era abbandonato e che permetterà alle associazioni che sul territorio offrono il loro servizio di avere una nuova casa. Un segno di vicinanza a chi in questi mesi duri di emergenza non ha mai smesso di dare il proprio contributo alla comunità. Sappiamo quanto l'associazionismo nel Veneto, a Padova, qui a Villafranca è importante, l'associazionismo che è quello che nell'ultimo anno ha dato manforte al mondo sanitario, ad esempio sulla battaglia contro il Covid. Una ristrutturazione curata dall'ufficio tecnico del comune di Villafranca Padovana, portato a termine in 12 mesi per il costo di circa 340.000 euro. Lavori a cui anche i membri delle associazioni ospitate hanno voluto partecipare, un esempio per la comunità. Da 10 anni questa scuola era irriconoscibile, dall'erba alta alle malte che si staccavano alle infiltrazioni di acqua. Ma la responsabilità delle varie associazioni, quando hanno saputo l'obiettivo che si era prefissato all'amministrazione, è stata così grande che non devo altro che ringraziare continuamente, perché è un'opera che è sì nata dalla volontà politica, ma soprattutto è realizzata dalla volontà del lavoro manuale di questi volontari.